va bene va bene allargati mira il sasso lì niente rifai bravo piano con calma la guidi vai bravo tienila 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 uno portala fuori a uno bravo con calma guidala bene allargati bene vai tienila il tiro tienila il tiro piano piano bravo bravo e ma poi non l'hai preso proprio dritto hai preso di traverso dopo vai contro la preciso bravo bravo bene eh dai qui e e e c'è lì piano che la fai piano che la fai prendilo dritto eh bravo perfetta pelo in più vai lasciala correre lasciala correre vai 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 tenila eh forte bello ora ok grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti